cappuccino, non assorbite, tutte le Il conte zia e il padre provinciale a colloquio. Bisogna sapere che tra il conte zia e il padre provinciale dei Cappuccini c'era un'antica conoscenza. Si erano veduti di rado, ma sempre con grandi dimostrazioni d'amicizia e con esibizioni sperticate di servizi. Perciò qualche giorno dopo il colloquio con Attilio, il conte zia invitò a pranzo il padre provinciale e gli fece trovare una corona di titolati commensali, scelti con un'abilità sopraffina. Erano persone abituate al servilismo, nonostante la loro vanità, ad annuire sempre sorridenti ai cenni del padrone di casa. Questi non perse l'occasione per parlare a lungo di un viaggio che di recente aveva compiuto a Madrid, dei rapporti che aveva con la corte e con le più altolocate personalità politiche. Gli piacque insomma pavoneggiarsi e far capire in ogni modo al religioso quanto fosse influente il proprio casato. Poco dopo, alzati da tavola, il conte zia pregò il padre provinciale di passare con lui in un'altra stanza. Due potestà, due canizie, due esperienze consumate si trovavano di fronte. Il magnifico signore fece sedere il padre molto reverendo, sedette anche lui e cominciò. Stante l'amicizia che passa tra di noi, ho creduto di far parola a vostra paternità d'un affare di comune interesse, da concludere tra di noi senza andare per altre strade che potrebbero. E perciò la buona col cuore in mano le dirò di che si tratta, e in due parole son certo che andremo d'accordo. Mi dica nell'ora convinta di Pescarini che c'è un padre Cristoforo da... Il provinciale fece cenno di sì. Mi dica un po' con vostra paternità schiettamente, da buon amico, questo soggetto, questo padre. Di persona io non lo conosco, e sì che dei padri Cappuccini ne conosco parecchi. Uomini d'oro, zelanti, prudenti, umili. Sono stato amico dell'ordine fin da ragazzo, ma in tutte le famiglie un po' numerose. C'è sempre qualche individuo, qualche testa. E questo padre Cristoforo so da certi ragguagli che è un uomo un po' amico dei contrasti, che non ha tutta quella prudenza, tutti quei riguardi. Scommetterei che ha dovuto dar più di una volta da pensare a vostra paternità. Ho inteso, è un impegno, pensava intanto il provinciale. Colpa mia, lo sapevo che quel benedetto Cristoforo era un soggetto da farlo girare di pulpito in pulpito e non lasciarlo ermare 6 mesi in un luogo, specialmente in conventi di campagna. Oh, disse poi, mi dispiace davvero di sentire che vostra magnificenza abbia in un tal concetto padre Cristoforo, mentre per quanto ne so io è un religioso, esemplare in convento e tenuto in molta stima anche di fuori. Intendo benissimo, vostra paternità deve, però, da amico sincero, voglio avvertire ad una cosa che le sarà utile di sapere. E se anche ne fosse già informato, posso senza mancare i miei doveri metterle sott'occhio certe conseguenze possibili. Non dico di più. Questo padre Cristoforo sappiamo che proteggeva un uomo di quelle parti, un uomo, vostra paternità ne avrà sentito parlare, quello che con tanto scandalo scappò dalle mani della giustizia. Dopo aver fatto in quella terribile giornata di San Martino cose, Lorenzo Tramaglino. Ahi, pensò il provinciale e disse, questa circostanza mi riesce nuova.
La vostra magnificenza sa bene che una parte del nostro ufficio è appunto di andare in cerca di traviati per ridurli. Va bene, ma la protezione di traviati di una certa specie sono cose spinose, affari delicati. E qui, invece di gonfiare le gote, di soffiare, strinse le labbra e tirò dentro tant'aria quanta ne solleva mandar fuori soffiando. E riprese. Ho creduto bene di darle un cenno su questa circostanza, perché semmai Sua Eccellenza potrebbe aver fatto qualche passo a Roma. Non so niente, e da Roma a venirle. Son ben tenuto a vostra magnificenza di codesto avviso, però son certo che se si prenderanno informazioni su questo proposito, si troverà che padre Cristoforo non avrà avuto che fare con l'uomo che lei dice, se non a fine di mettergli il cervello a partito, e il padre Cristoforo lo conosco. Già, lei sa meglio di me che soggetto fosse al secolo le cosette che ha fatto in gioventù. È la gloria dell'abito questa, signor Conte, che un uomo, il quale al secolo ha potuto far dir di sé, con questo indosso diventi un altro, e da che il padre Cristoforo porta quest'abito. Vorrei crederlo, lo dico di cuore, vorrei crederlo, ma alle volte, come dice il proverbio, l'abito non fa il monaco. Il proverbio non veniva in Italia esattamente, ma il conte l'aveva sostituito in fretta a un altro che gli era venuto sulla punta della lingua. Il lupo cambia il pelo, ma non il vizio. Ho dei riscontri, continuava, ho dei contrassegni. Se lei sa positivamente, disse il provinciale, che questa religiosa abbia commesso qualche errore, tutto si può mancare. Avrò per un vero favore l'esserne informato. Sono superiore, indegnamente, ma lo sono appunto per correggere, per rimediare. Le dirò, insieme con questa circostanza dispiacevole della protezione aperta di questo padre, per chi le ho detto, c'è un'altra cosa disgustosa e che potrebbe, ma tra di noi accomoderemo tutto. In una volta. Cioè dico che lo stesso padre Cristoforo ha preso a cozzare come nipote Don Rodrigo. Oh, questo mi spiace davvero. Mio nipote giovane, vivo, si sente quello che è, non è avvezzo a essere provocato. Sarà mio dovere di prendere buone informazioni di un fatto simile. Come ho già detto, a vostra magnificenza, e parlo con un signore che non ha meno giustizia che pratica del mondo. Tutti siamo di carne, soggetti a sbagliare, tanto da una parte quanto dall'altra. E se il padre Cristoforo avrà mancato? Vedo la vostra paternità, son cose, come io le dicevo, da finirsi tra di noi, da seppellirsi qui. Cose che a rimestarle troppo si fa peggio. Lei sa cosa segue. Questi urti, queste picche, principiano talvolta da una bagattella. E vanno avanti. A voler trovare il fondo o non se ne viene a capo o vengono fuori certi altri imbrogli. Sopire, troncare, padre molto reverendo, troncare, sopire. Mio nipote giovane è religioso da quel che sente ancora tutto lo spirito, le inclinazioni di un giovane. E tocca a noi che abbiamo i nostri anni, purtroppo, padre molto reverendo. Il padre provinciale cercò di difendere il suo confratello, ben sapendo quanto fosse zelante e caritatevole, ma il conte zio non era uomo da recidere del suo proposito. Così sia pure senza convinzione, per evitare noie e contrasti fra l'ordine religioso e le autorità civili, il religioso promise di allontanare da Pescareni col buon padre Cristoforo, mandandolo a Rimini, da dove era stato richiesto un predicatore. Ottenuto il suo scopo, l'anziano conte accompagnò il padre provinciale fino all'uscio con untuoso ossequio. Padre Cristoforo trasferito da Pescarenico a Rimini. L'ordine di partire fu un colpo grave per padre Cristoforo, che pensò subito a Renzo, a Lucia e ad Agnese. Di tanta fiducia riponevano in lui, ma dovette obbedire, alzando gli occhi al cielo, s'accusò di essersi considerato necessario a qualche cosa.
Fra Cristoforo andò alla sfacella, prese la sporta, vi riposo il breviario, il suo quaresimale e il pane del perdono. S'allacciò la tonaca con la cintura di pelle, si licenziò dai suoi confratelli che si trovavano in convento. Andò da ultimo a prendere la benedizione del guardiano e col compagno, quello che gli aveva portato alla disposizione del padre provinciale, prese la strada che gli era stata prescritta. Don Rodrigo pensa di rivolgersi all'innominato. Intanto Don Rodrigo, sempre più intestardito di condurre a termine la sua bella impresa, pensa di cercare il soccorso di un terribile uomo, di cui l'anonimo non dice né il nome, né il cognome, né il titolo. Viene perciò definito l'innominato. Quest'uomo, che fin dalla prima giovinezza aveva seguito soltanto il suo capriccio in barba ad ogni legge, era ricco, scellerato e temuto. Bandito per i suoi delitti dal Ducato di Milano, viveva in un suo castello solitario e inaccessibile sul confine bergamasco, circondato da un piccolo esercito di bravi abituati ad ogni delitto. Tutti i tiranni, per un bel tratto di paese all'intorno, avevano dovuto, chi in occasione e chi in un'altra, scegliere tra l'amicizia e l'inimicizia di quel tiranno straordinario. Ma ai primi che avevano voluto provare di resistergli, la gli era andata così male che nessuno si sentiva più di mettersi a quella prova. Così si era stabilita una specie di tacito vassallaggio da parte dei signorotti vicini nei suoi riguardi, ed egli si compiaceva di prendere su di sé le imprese più disperate. Molti, avendo il torto, ricorrevano a lui per aver ragione in effetto, ma qualche volta accade che un debole oppresso, angariato da un prepotente, si rivolgesse a lui per aiuto, ed egli costrinse l'offensore a riparare il malfatto e a chiedere scusa, e normalmente però la sua forza era messa a servizio di voleri iniqui, di soddisfazioni atroci, di capricci superbi. Don Rodrigo, il cui palazzotto distava non più di 7 miglia dal castellaccio dell'innominato, aveva ritenuto opportuno tenersi amico con un signore così potente. Perciò una mattina, come per una spedizione di caccia, esce a cavallo con una piccola scorta di bravi a piedi, il Grisa alla staffa e 4 altri in coda, e s'avvia al castello dell'innominato.